I'm blue, da-ba-di-da-ba-dai, da-ba-di-da-ba-dai, da-ba-di-da-ba-dai La squadra modificheremo questi giocatori, compreremo nuovissimi giocatori e formeremo una squadra da sogno Un Dream Team chiamato Global Games con i colori del nostro canale Casper Dolberg, il primo dell'era Global Games FC, lo segna il capitano ancora Casper Dolberg Attenzione, siamo in vantaggio, 1-0 per noi, al minuto 27 del primo tempo Vai Casper, 2-0, ancora Casper Dolberg, ancora il capitano e doppietta per lui Mamma mia ma come si è girato, ha fulminato il difensore, l'ha fulminato signore e signore Vai Casper, tripletta di Casper Dolberg, attenzione Signore e signori, alla prima partita come Global Games dominiamo Mamma mia, 3-0 Casper Dolberg, entra e risolve la gara, Casper Dolberg, 2-1, mi fa impazzire questo giocatore Mamma mia! Dan Dolberg, doppietta dalla panchina, distrugge una macchina Casper Dolberg Il nostro capitano è una macchina Una macchina che macina avversari Murray, va bene Dolberg! È tornato il capitano È tornato il capitano, signore e signori È tornato il capitano Casper Dolberg is back Dai Casper, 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 Casper Dalberg! Casper Dolberg! Casper Dolberg! Ha già fatto l'oppietta il capitano Mamma mia! Mamma mia! È tornato il capitano Casper È ufficialmente tornato wissa wissa casper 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 dolberg la tripletta di casper dolberg e intanto siamo sul 5 a 1 mi sembra 5 a 1 per noi ma è una distruzione casp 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 casper dolberg 2 a 0 il capitano ritorna e si prende la sua global games fc se andiamo ai supplementari sarà difficilissimo batterli non è detto non è detto casper corre casper dolberg minuta 90 casper dolberg grazie capitano grazie capitano grazie capitano c'è dolberg c'è dolberg l'ha visto murray casper casper il capitano il capitano ci fa ancora una volta sognare incredibile casper dolberg 1 a 0 global games 1 a 0 per noi non ci posso credere